Ragazzi una cosa velocissima, l'ultimo episodio come questo e il prossimo avranno l'hotbar tagliata Purtroppo non l'ho registrato con EBS subito dopo di essere tornato da Venezia e non me ne sono accorto Spero che non pregiudichi la qualità del video, bella Ragazzi, anche il cielo piange perché oggi addempieremo a un obiettivo Notte fuori con solo la zappa di diamante di Stefano Tassi Guardate, è notte, sta piovendo È proprio una scena alla, capito? Tipo il corvo, non può piovere per sempre Falco Scron Ma se tu vai in giro con la zappa sei un coglione Quindi grazie Stefano per queste bellissime avventure che ci stai facendo fare E adesso andiamo in giro con la zappa di diamante e lo scudo, perché lo scudo serve E andiamo ad affrontare i pericoli Allora, abbiamo subito fuori uno scheletro Allora, lo scheletro, se faccio un saggio uso di... no Si è che a dove piozacco di pizze, guarda, guarda, guarda come si sta Guarda, guarda Oh cazzo, pure ragno No, dai, dai, no, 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 pure Ma quanti siete? Ma che aspetta avete tutti me? Ah io, no, non ce la farò mai Non ce la farò mai Uh, meno male che lo sceletro si è preso qualcosa no lo scredo l'ha abbattuto levati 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 lezzo sta attaccando si faccio attaccare i zombie così anche se no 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 grande si vai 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 a picchiare no rega sto a morire no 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 attaccalo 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 no dai attacca quello attacca quello no ti prego non mi uccidere c'è pochissimo c'è pochissimo si l'ha attaccato però non se la prende con lui no prendila prenditela con lui prenditela con lui si no cazzo è morto è morto adesso lo scheletro stava prendendo con me ragazzi è terribile questo è uno sconto no non mangiare la pagata quando ti tirano le frecce cazzo guarda lo scheletro che si vendica o dei vaffanculo sotto no non è casca raga è riuscito a fare tipo il salto all'indietro ed atterrare dove non c'era l'erba cosa io adesso ho perso la spada di diamante oh cazzo è entrato dentro casa ma li portacci tua li portacci tua no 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 dai mori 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 pochissima zozza c'è nel senso super tussissima c'è a c'è attacchi di dettaglio me l'ho dimenticato totalmente dell'hotbar ecco qua adesso c'è verrà che mi mettono gli stronzi regà mettiamo un cubetto di dirt qua altrimenti entra gli zombie e poi mi si mangiano i villager che è una cosa brutta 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 dov'è non posso da regole non posso attaccarlo con no merda no merda per favore no merda merda no il creeper dentro lì no no il creeper nella forma no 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 ne la faccio ne la faccio sono due minuti a 50 io così perdo tutta la mappa mortacci vostra no no me ne vado me ne vado me ne vado ok me ne vado intanto vado a prendere la cosa di diamante che si permette ecco qua le mie cosine grazie grazie dov'è il mio scudo no non dovevo cadere forse qui sarò al riparo per un poco ah la spada no no vanga aiutami tu vanga vai vanga vai vanga lo teniamo a debito a distanza ce la fa marcus cron c'è uno scheletro che lo osserva ma non si avvicina impaurito dalla potenza della vanga di marcus cron ragazzi questo sta avvicinare ma quanto poco toglie aiuto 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 babba no ce n'è un altro ce n'è un altro è morto grandissimo ecco l'ha fatto pure una gira volta dov'è lo scudo dov'è lo scudo ragazzi ragazzi dov'è lo scudo no merda no no adesso si butta io lo sapevo che si buttava però con l'acqua forse è un coglione guardate come assume la posa del coglione mi metto qua certo che si arriva un creeper già la cosa è differente però io ho perso scudo da nuova posso oh cazzo ah è un enderman che paura a coglione a stupido a deficiente a babbeo ma con chi cazzo che li deve stare a parlare io sono un barco scrone armato di zappa muori uh carota la carota uh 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 eccolo eccolo forse era qua no cazzo sto per morire dio come è uscito strano questo dio no regà adesso mi escono i cosi guarda eh no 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 se mi escono i zombie e mi ammazzano gli zombie meno male che a lui gli ho fatto la cosa no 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 i villaggeri no dai no i villaggeri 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 no vaffanculo non mi tocca i villaggeri non me li ti tocca no no ma quanti sono no no cazzo no non morite per favore non uccidere no villaggero villaggero no proteggilo corri entro dentro casa che cazzo stai facendo qua fuori uh il carazzo è morto vai dietro l'angolo entri dentro casa per favore villaggero corri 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 Entra dentro Dobby chiudere fuori Bastardo Ok Ok Ragazzi non mi guardate così È colpa vostra Anzi è colpa dei miei iscritti Lo so dovrei finire ancora il muro Però va bene Chiudiamo la porta Andiamo Lì c'è il mio villagero quello prezioso Sì C'è lo scheletro Mi mangio una carola Però siamo riusciti a uccidere il coso Allora usciamo di qua No Usciamo di qua Cazzo Cazzissimo Cazzabubbolo Se adesso arriva un creeper E mi spacca tutto rosi come una merda Allora Dov'è che sono morto No c'è un altro scheletro No Perché Perché mi fate questo Mi serve la zappa Mi serve no Mi serve il coso Lo scudo Mi serve lo scudo Mi serve lo scudo Mi serve lo scudo Mi serve lo scudo No la mia zappa Ho la mia zappa Posso ancora vincere No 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 Non posso vincere Non è vero Non è vero Uh se la sono presa tra di loro Io me do Arigato No scheletro Zombie Ma dove è finito il mio scudo No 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 Dai no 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 Fattele radio Fattele Fattele Aiuto Help Qualcuno vi alpi Io mi ho buttato qua sotto L'affanculo Addio No eh No Non fa Non fa Non fa No sta scendendo Regà sta scendendo Ma che cazzo Ma sei una merda Guarda qua scende Porca Ma va Va Vaffanculo Un po Ecco Io mi prendo l'arco Lo so che non è le regole Però mi stavo a cacassotto Regà scusa Dove va Dove vai Scusa Ah Me la tocchi la medusa E mori Oh santa pace E' diventata una cosa impossibile Voglio la mamma No dai Stanno arrivando degli scheletri Ho sentito Vabbè Questa è una notte Ce la dobbiamo fare Pim Spariamo Verso l'alto Oh santa pace Oh no C'è il ragno che mi aspetta Ok che ragno porta guadagno Ma questo è il ragno stronzo Salve Ehi la Vaffanculo Vaffanculo No dai No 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 E' ingiusto questo bucacchè Questo bucacchè è ingiusto Davvero me do Davvero me do Mi sto da Mi sono dato Ok Qui c'è una gallina Vaffanculo Lo so che dovevo fare con la zappa ragazzi Ma è impossibile Solo con la zappa è impossibile Fatemi fare un po' di strage Però ci abbiamo Siamo resistiti eh Una notte con la zappa Vieni qua A berda A berda Monta La prendi più quando spunta il sole In realtà poi Un creeper Posso sfruttarlo Vai Vai No non è morto Non sono morti Com'è possibile Ok lui si Lag Eh giorno E' giorno Vattene Vattene No mi sta rompendo il culo Mi sta rompendo il culo Nono no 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 scheletro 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 di berda Corri ragazzo Mangia ok si sto recuperando scheletro di là perchè non spunta il cazzo di sole quando serve no lascia la spada come si chiama no dai vabbè ma no altri scheletri gallina difendimi ti prego altri scheletri aiuto ma perchè perchè così tanti mojang cosa ne hai fatto nel gioco tranquillo che tanto mi piaceva hanno perso l'angro potrebbe smettere di piovere vi prego mi serve il sole quello già sta lavorando vedete mi serve il sole per sconfiggere il male il pale oh oh mangia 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 io comunque ho perso un altro scheletro guardate quanti scheletri vaffangulasch bim bada bim spada proof esbandisburg però non muoiono cazzo ci servono gli enchant se riesco a farmi una spada una zappa con sharpness 4 non credo che si possa vero babba babba che nottata è stata non si sa la c'è ancora il tempio da aggiungere non mi ricordo di aver visto commenti interessanti a proposito ti rompo il culo ti rompo il culo senti i miei piedi pazzerelli guarda lo vedi il fulmine lo vedi lo vedi guarda come bim bim oh si scheletro con la zappa io ti zappo in due gallina cioè ci servono servono più dei due colpi per ammazzare la gallina rendete conto che cazzo di schifezza mi è stata a fare da mandare in giro 3 cosa 4 per la gallina che normalmente la gallina ti fai ehi è buone cioè davvero e di questo cosa stiamo cazzo al culo pace e serenità ragazzi devo assolutamente fare il muro di cinta e devo organizzare il villaggio in modo che non sponino o stronzi dentro al villaggio così posso andare a fare lo stronzo fuori dal villaggio ma comunque possiamo dire che con qualche piccola defiance il signor Marcus Grosje ce l'ha comunque fatta diciamo così ok diciamolo diciamolo ragazzi quindi se io avessi non mille lire al mese ma delle forbici potrei andare a fare questo e voilà e voilà e voilà e levate dal cacchio brutta mucaccia schifosa e pecoraccia schifosa notte fuori con la zappa signori che l'abbiamo e vai quindi il signor Stefano Tazzi è stato soddisfatto noi ci vediamo alla prossima puntata dove inserirò tutti i commenti che mi mancano perché sono tornato da Venezia è stato molto divertente farà uscire un vlog in seguito io vi sollustro la puntata è tornata a poco perché cazzo è difficile girare una notte sola con la zappa davvero una notte intera con la zappa bene ragazzi alla prossima ciao grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti.